Buonasera, buonasera cari telespettatori e telespettatrici, grazie come sempre per aver scelto l'informazione regionale di Telefriuli. È in corso in queste ore in Regione una verifica sulle scorte di iodio stabile in caso di esposizione a radiazioni in caso di incidente in una centrale nucleare, ma è un provvedimento cautelativo e quindi si fa riferimento a quanto accaduto 48 ore fa in Ucraina, come ci conferma il vice governatore Riccardo Riccardi, che dobbiamo avere in collegamento Skype. Buonasera Riccardi. Buonasera a voi. Allora, dicevo rapidamente insomma, di questa ricognizione che la Regione sta effettuando sulle scorte, chiariamo meglio. Sì, è una misura, quindi noi stiamo cercando di capire che scorte di odio abbiamo per tenere sostanzialmente sotto controllo anche questa disponibilità. Si tratta di misura cauzionale, non c'è emergenza di questo. Questo nasce da che cosa? Dalla situazione generale di allarme? Beh, è in corso una procedura del Dipartimento di Protezione Nazionale che sarà discussa nel... Questo presuppone anche la disponibilità, a conoscere la disponibilità che abbiamo. Lei ha già dei dati, la situazione com'è di queste scorte? No, la scadenza è per domani e noi abbiamo già di alcuni preparati, ma al momento sappiamo che ci sono. Grazie vice governatore, buona serata. Grazie a voi. Invocazioni lanciate da ucraini e russi insieme affinché la guerra in Ucraina finisca sono state lanciate unanimemente dai fedeli dei due paesi nella chiesa ortodossa di via Pozzuolo a Udine. Fra loro una nonna che è riuscita a portare in salvo i suoi nipoti dopo essere stata accompagnata dal figlio che poi è tornato a combattere e poi ha fatto pervenire anche immagini esclusive che vi proponiamo nel servizio che tra poco. A poca distanza sui banchi della chiesa c'era anche una russa che ci ha detto la guerra finirà, non ci sarà una deriva nucleare. Questa mattina russi e ucraini hanno pregato assieme nella chiesa ortodossa di via Pozzuolo a Udine, fra loro anche una donna ucraina giunta nel capoluogo friulano assieme ai nipotini in nottata, che tra l'altro ci ha messo a disposizione delle foto scattate nella sua città bombardata, Žitomet, e ci ha raccontato di essere stata accompagnata alla frontiera dal figlio che poi è tornato a combattere al fronte. Da noi un disastro, una guerra che non è possibile. Si muoiono bambini, ieri a Žitomer bombardato anche scuola. Che atmosfera c'è? Siamo disponibili di combattere. Io ho mai pensato che i miei paesani e compaesani così forte. Loro con niente, con mani vuoti, ma dicono che no, combattiamo, no, scappiamo. Mandano via bambini, parenti, vecchi e loro rimangono là per combattere. Lei ha portato i suoi nipoti? Suoi nipoti e bambini di amici e adesso stiamo cercando di portare ancora un pullmancino con bambini più piccoli. Di che cosa hanno bisogno? Hanno bisogno praticamente di tutto, arrivano con piccola borsetta, con pigiamino e qualche giochi, non hanno niente altro. Noi anche senza pigiamini i bambini arrivati così, senza niente, siamo scappati senza niente. E sul possibile utilizzo del nucleare una russa ha affermato: sì, certo, abbiamo tutti paura, ma non crediamo che ci sarà. Finisce prima? Sì. Davanti alla guerra tutti sono fratelli e sorelle, a maggior ragione, ucraini e russi. Abbiamo una situazione molto grave, ma comunque rimaniamo fratelli, almeno dal mio punto di vista. Hanno fermato più volte? Tante volte, c'è tanti fermi con piccoli fucili di caccia, con martelli, con qualsiasi cosa. Qualcuno che non ha niente tagliano alberi, mettono così per non passare loro. Lei non immagina che, io non so spiegare, io ho mai pensato che il mio popolo arriva così, veramente. Un gruppo di dipendenti ucraini della Danieli ha raggiunto questa sera la Romania
dopo essere partito ieri pomeriggio assieme alle proprie famiglie da Dnipro, nel centro del paese, in guerra con la Russia alla volta del Friuli. Si tratta di 64 persone con 30 minori. Dopo oltre 20 ore di viaggi, i pullman hanno varcato il confine della Romania, dove ad attenderli c'erano referenti dell'azienda friulana. Da qui si muoveranno fino alla capitale Bucarest per poi proseguire il viaggio verso il Friuli, dove sono attesi nella giornata di martedì. La Danieli ha organizzato sia il trasferimento dei lavoratori ucraini e delle loro famiglie, sia l'ospitalità degli stessi in regione. Del gruppo fanno parte anche 7 ingegneri donne che lavorano come progettisti. Dnipro si trova al centro dell'Ucraina. Negli ultimi giorni la città si è militarizzata, sono comparsi blocchi di cemento lungo le strade e uomini armati. Sono stati anche creati dei depositi di generi di prima necessità per far fronte all'arrivo delle truppe russe. E la solidarietà, vedete, lo abbiamo sentito in questa iniziativa della Danieli, si va incontro a queste persone che fuggono dalla guerra, ma la solidarietà è anche qui in Friuli, come nel caso dei fedeli della Chiesa Evangelica che hanno organizzato una raccolta di beni di prima necessità da inviare martedì al confine fra Slovacchia e Ucraina, che ha ottenuto una risposta eccezionale. Il punto di raccolta è stato allestito al Città Fiera. Sono con Maurizio Longo, di fatto è un pastore della Chiesa Evangelica. Si sono battuti veramente tutti i record, pastore, per questa raccolta per gli ucraini. Sì, al di là delle nostre aspettative non ci aspettavamo tutta questa raccolta, questo cuore generoso comunque che i friulani hanno avuto. Pensavamo di raccogliere 6, 7, 8 bancali, ma già al quarto giorno siamo arrivati a 16 bancali, abbiamo ancora 5, 6 bancali da completare oggi. Tutto questo lo stiamo facendo per amore di questo meraviglioso popolo dell'Ucraina, dove martedì spediremo tutta la merce, le caricheremo sul tir e martedì notte partirà, e poi il mercoledì mattina andrò anch'io a Kosice, in provincia è una città, scusate, della Slovacchia, dove ci appoggeremo ad una chiesa dove si smisteranno tutti questi prodotti, che sarà al confine dell'Ucraina. Quindi una ventina di bancali, grazie allo sforzo della Chiesa Evangelica. Siamo al Città Fiera, è arrivato veramente di tutto. Sì, è arrivato di tutto, dai pannolini all'olio, al biscotti, merendine, medicine, assorbenti per donna, pettine, dentifricio, un po' di tutto veramente. Abbiamo visto la generosità, il cuore delle persone, il cuore dei friulani, come hanno donato generosamente. Con me a casa una signora ucraina che mi ha lasciato intendere anche a distanza quanto soffre per il suo popolo. Io penso ai bambini sotto i bombardamenti, è un pensiero che non mi fa dormire. E il maestro Giorgio Celiberti racconta a Telefriuli la sua preoccupazione per il popolo ucraino. Come una badante che è ucraina, di conseguenza pensa cosa ho io nel cuore e vicino a me tutto il giorno, tutte le sere, che lei telefona a questi nipotini, telefona a 2 grandi figli e ha 2 nipoti sicuro, uno maschio e una femmina. E lei giustamente si commuove perché telefona tutte le sere, che ben si intende, come minimo a questi angeli. Maestro, secondo lei che origine ha questa guerra in Ucraina? Che cosa ti posso dire di queste cose qua? Sono cose, chissà cosa passerà per la testa a questi uomini. Certamente non sono a posto con la testa, no? Certamente. È una cosa incredibile pensare a quello che sta avvenendo. Quanti morti ci sono già e non è finita. Oggi in Friuli Venezia Giulia su 1631 tamponi molecolari sono stati rilevati 109 nuovi contagi con una percentuale di positività del 6,68, inoltre 3.709 i test rapidi antigenici con 344 casi positivi. Le persone ricoverate in terapia intensiva sono 10, i decessi sono 2, un 88enne di Palmanova e un 70enne di Trieste.
Ci sono stati 2 soccorsi in montagna per gli infortuni rispettivamente accaduti a un 23enne di Buia, Malga Tragonia, e a Monte Aperte in comune di Taipana, dove si è infortunata una donna classe 65 scivolata per 15 metri in un canale. Rumori assordanti e inquinamento. I cittadini di Borgo Meduna, siamo in provincia di Pordenone, e Villanova sono esasperati. È stata avviata una petizione. Una fonte inesauribile e ininterrotta di vibrazioni, rumore assordante, tanto da tenere sempre le finestre chiuse. Marco Bonazza è uno dei tanti residenti arrabbiati che ieri pomeriggio hanno firmato la petizione per chiedere che quanto prima vengano installate delle barriere fonoassorbenti nelle vicinanze dello scalo ferroviario dell'interporto di Pordenone. Una serie di disagi patita da chi risiede tra Villanova e Borgo Meduna. Borgo Meduna, soprattutto le vie limitrofe alla ferrovia, hanno questo disagio ormai da 2 anni di rumori, di inquinamento quindi acustico, ma anche atmosferico, perché si usano ancora dei mulettoni a nafta, e poi anche quello luminoso, perché ovviamente è illuminato a giorno anche di sera. Dalla regione sono arrivati i primi soldi per mitigare il problema, ma non basta, ci vorrebbe almeno ancora 1,5 milioni di euro. Abbiamo già portato a casa i primi 500.000 euro per avviare la progettazione dei pannelli fonoassorbenti da installare per mitigare l'impatto ambientale dell'interporto, e attraverso il sostegno a questa petizione ci proponiamo di portare a casa i fondi per poter finalmente realizzare quest'opera molto attesa dai cittadini. Torniamo in provincia di Udine, ma continuiamo a parlare di viabilità, perché a Campoformido è in fase di ultimazione una rotonda in un punto della Pontebana dove negli anni si sono verificati diversi incidenti a 2 passi dal centro abitato. Erika Furlani, una delle opere che insistono sul vostro territorio è la realizzazione della rotonda all'intersezione che porta o a Basaldella o anche alla zona di Carpeneto, un punto pericoloso. Sì, lì c'era un bivio, le amministrazioni precedenti si sono prodigate per risolvere il problema e la realizzazione della rotonda pare sia la soluzione di questo problema. Adesso i lavori entro la fine di marzo dovrebbero essere ultimati e quindi ci aspettiamo che le cose migliorino. Sappiamo già che probabilmente, perché così ci ha detto FVG Strade, probabilmente appena si apre una rotonda qualche cosa succede, perché chi passa di lì di rado non sa. Investimento? Ma per il comune di Campoformido sostanzialmente non c'è un reale investimento, perché la rotonda è realizzata da FVG Strade con fondi ministeriali e l'unica spesa che ha avuto il comune di Campoformido sono stati gli espropri. Ecco, senta, lì è una zona dove passano, lo testimoniano, i conteggi, più di 30.000 veicoli al giorno. Assolutamente sì. Purtroppo il comune di Campoformido, ma anche il limitrofo comune di Basia di Prato o di Basiliano, una frazione di Basaglia Penta, ha purtroppo questo triste primato, no? Questo fa un po' morire il centro, perché soprattutto il traffico pesante che passa sulle nostre strade crea dei disagi non da poco. Ecco, noi auspichiamo la realizzazione della tangenziale sud, i cui lavori si stanno procedendo, direi abbastanza velocemente per quanto si possa pensare dal punto di vista burocratico. Purtroppo è un'opera così grossa, sappiamo che i tempi sono lunghi, ma se i lavori procedono così velocemente, così come stanno procedendo, speriamo che in tempi brevi, insomma, di poter mettere la prima pietra di questa tangenziale sud, che toglierebbe perlomeno il traffico pesante dai nostri centri abitati. Abbiamo finito, io vi ringrazio come sempre per la vostra cortese e fedele attenzione, un grazie alla regia di Francesco Snidero, alla prossima, rimanete sull'11, arrivederci.